Oh raga dove siamo finiti Siamo in direzione Leo Fingerboard Faenza Posso solo dire questo finora No spoiler fino a che non ci becchiamo in pineta vecchio Bella Leo Te e Roby sempre con il vino Ci deve portare proprio alla radice vecchio Guardate chi è Livingwood Vi vogliamo nudo Ragazzi sono veramente ufoi Una che ho messo a giugno Sì Sono veramente sporco Però la gente è usato Magari dei trenini di cuccioli Di piccoli Sono piccoli ma sono già dei pacchetti Davvero Apprist Le tavole da 34 E con le ruote piccole Le posiamo anche sulle patte Io vi faccio quella che mi viene Go Potta potiamo Potiamo Se mi viene voglia di venire giù domani con la macchina Non è più un mici tuffo Per rinchiudicentore meno Buoco giuda Buoco giuda Guardate che ci sono uccelli grossi Dove voglia di venire giù domani con la macchina Sì Yes What Il local che sbaglia di marihuana mi fa vedere sempre la grafana si può stare a trovare a montare è grandissimo meraviglia, hai sonno io? eh sì con le mini dai prof se c'è un casenzialista onesta vabbè la differenza l'ha chiuso a riprendere l'ho chiuso a riprendere Ma si, ma si, siamo qui Oddio vecchio, fortissimo È un po' alto per me Cazzo non l'ho visto Vecchio Grande Sul muro Oggi Roby sei stanco Ora faccio l'ultimo trick Ma sei Zack della robietta Faccio l'ultimo trick Vai Gibbs Basta Facciamo un beat su quel dong Yeah Sì Dove è andato? Eccolo Si sei andato molto vicino Sì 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 Non si Non si Vedete Come è il punto Vai Voi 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 ho portato il primo terzo di confronto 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 il terzo di confronto il terzo di confronto il terzo di confronto il terzo di confronto